Il pubblico di Selvapiana omaggia il presidentissimo Molinari con questo striscione che campeggia nella Nord Scorrano. Hai scritto la storia, ci hai regalato la gloria, grazie presidente. I tifosi cantano, c'è solo un presidente. Minadeo, il capitano rosso-blu, deposita un omaggio floreale sotto la Nord. Prima della gara, un minuto di silenzio per ricordare la memoria del mitico presidente Molinari. Finisce 2-2 tra Campobasso e Civitanovese, pari giusto, rosso-blu in affanno fisicamente. Straordinari nei marchigiani, Degano e Margarita. Al sesto la punizione a filo d'erba di Degano non spaventa Maggi. Al dodicesimo è di Gennaro a chiamare in causa il molisano Silvestri con una parata a terra. Ritmi da amichevole stiva, al diciottesimo stoccata di Degano presa difettosa di Maggi. Sciba sprega, non si sa bene come, l'1-0 già fatto. Devono passare due minuti per l'accelerazione di Sciba. Il diagonale sporcato da Maggi prima di toccare il palo e finire in rete. Balneare nell'occasione la difesa rosso-blu. Il Campobasso è imbambolato. I ragazzi marchigiani al ventiquattresimo sfiorano con Forgione il raddoppio e Maggi a superarsi. I lupi non sono in campo con la testa. Al ventiseiesimo da Nicolai a Todino che perde il pallone tra gli spalti della Sud. Alla mezz'ora torre di Di Gennaro per lo stop e tiro alle stelle, stavolta di Marinucci Palermo. Al trentaduesimo equilibrio ristabilito da parte locale grazie a questo tiro preciso di Todino partito dai venti metri. Silvestri davvero non può nulla. È uno a uno e doppia cifra per il trequartista di Vullo tagliata quota. Dieci gol in campionato. Succede poco altro fino al quarantacinquesimo quando De Santis di Lecce decreta la fine della prima frazione. Appena un minuto della ripresa per il tiro al lato di Benzaia. La Civitanovese disputa una gara onesta secondo le proprie possibilità. Al secondo cross di Margarita è Scudieri a togliere la palla dalla portata di Razzier. Dal decimo è il turno di Tucci in campo per Cianci. All'undicesimo svarione di Di Gioacchino può scappare Razzier che è affrontato alle spalle da due rosso-blu per il direttore di gara. Il giocatore ospite simula ed è cartellino giallo per lui che quasi non si capacita. Al tredicesimo esce a vuoto Silvestri. Per poco Minadeo non aggancia la sfera con la porta spalancata. Al quattordicesimo ennesimo svarione difensivo di Di Gioacchino se ne va Razzier. Minadeo rinviene per evitare guai alla propria porta. Il campo basso è spaccato e gioca malissimo. Al ventunesimo è regolare la posizione di Margarita sul lancio di Degano. C'è la presa di Maggi ma è incredibile l'occasione avuta da una squadra che non si allena più da febbraio. Di Gennaro impalpabile è esausto e lascia il posto a Fusaro. Il campo basso è irriso da una squadra di giovani. Al ventiquattresimo tunnel di Margarita a Marinucci tiro bloccato da Maggi. Al ventisettesimo cross ben messo da Fusaro tocca Tucci prima che Miani alzi il pallone sopra la traversa. Alla mezz'ora Fusaro di fatto appoggia al portiere Molisano Silvestri. Al trentaduesimo applausi della curva per Tucci che manda a lato con un tiro al volo sugli sviluppi di un calcio d'angolo. Esce Marinucci entra Panni al suo posto. Al trentacinquesimo altra incredibile occasione avuta per Margarita fermata solo dal grande estinto del portiere Rossoblu. C'è un calcio d'angolo che ne scaturisce battuto in maniera straordinaria da Degano. Al volo il tiro di Daniel Margarita è semplicemente da applausi. Palo e gol, Maggi immobile. Margarita segna la sua quarta occasione da rete. Il vantaggio marchigiano è meritato. Bellissimi gli applausi scroscianti di Selvapiana a sugello di questa rete. Al trentanovesimo calcio di rigore per il campo basso. Netto braccio di Mioni all'altezza della linea di porta. Il direttore di gara aspetta che il difensore marchigiano si rialzi per espellerlo. Il penalty è trasformato con abilità da Miani per il suo quindicesimo gol stagionale. Finisce con Vullo che batti becca con uno spettatore della tribuna e con il saluto tra la nord e la squadra. Tra l'inizio dei playoff ed il campo basso c'è il derby di domenica a Termoli.